Trattate bene con la roba l'acqua. Allora. Ma è tutto sporco. Ma si può un musino così sporco? Alle sette stamattina. Alle sette. Alle sette stamattina. Alle sette. Monello. Monello. Appolini che ci puliamo. Spostiamo qua. Non ci sono da qui. Il compadre non ti accorce qua? Non vuolta la mamma.